In live, qualche secondo Ciao a tutti ragazzi per questo nuovo video Sono Sherry01 Anzi, è una live, non un video E oggi siamo il comino di mio cugino Saluta Ciao Allora ragazzi faremo qualche partita Allora vediamo Siamo di nuovo in live Oggi è fatto una cacata Allora No, no, no Benissimo a vedere se sei in live Perché prima ho iniziato Allora No, no, no Benissimo a vedere se sei in live Allora Ok, benissimo Correttamente in live stavolta Allora Ti è arrivata la notifica Della live No, perché ho tolto il wifi Ah, ok Ecco Lo facciamo una coppia Andremo a Ragazzi Se non mi piace Se non mi piace No, no, no 40 miliardi di mi piace E faremo un nuovo video Se no Se non mi chiederemo il canale Se non mi chiederemo il canale Cosa Cosa lo Cioè No Venderò il mio account A mia sorella Che ne farà Tutti i colori Va bene Va bene Va bene Andremo a Pinnacoli Per facciare Andremo a Gabbo Town 10 miliardi di mi piace Per E Gigi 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 Gigi